Buongiorno a tutti, bentornate e bentornati a Cambio Gioco, la settimana della prevenzione delle dipendenze comportamentali e del gioco d'azzardo patologico. Un festival organizzato da UL6 Euganea di Padova in collaborazione con Alter Evo Società Benefit e IM Servizi. Ringraziamo come sempre i molti enti che hanno concesso il patrocinio a questa iniziativa e tutti i partner e media partner che la sostengono a vario titolo. Siamo a Padova, all'interno della Sala della Carità, stiamo trasmettendo in diretta sulla pagina Facebook di Cambio Gioco e sul canale YouTube dell'UL6. Siamo alla terza giornata di questa settimana in cui stiamo parlando di prevenzione e promozione della salute grazie alla presenza di numerose personalità di livello nazionale e internazionale, esperti di benessere psicologico, di educazione, di gestione del denaro, di filosofia, di neuroscienze, dell'uso consapevole dei nuovi media e di molto altro. Avete già avuto modo di consultare il nostro sito che è www.cambiogiocoul6.it. Sul sito trovate l'intero programma della manifestazione, trovate i materiali di comunicazione e trovate soprattutto le registrazioni di tutti gli incontri, sia di quest'anno, edizione 2024, che dell'edizione 2023. Siete veramente in molti che ci state seguendo, anche ieri sera abbiamo avuto moltissima interazione con il pubblico che ci sta guardando da tutta Italia. Vi ringraziamo per questa partecipazione, per i vostri contributi, per gli apprezzamenti all'iniziativa e soprattutto per le domande che ponete ai nostri relatori. Vi invitiamo a farlo anche oggi, salutiamo quindi tutto il pubblico che ci sta seguendo. In particolare salutiamo le scolaresche, le classi che sono presenti in sala, che tra poco presenterò, ma anche tutti i ragazzi e le ragazze collegati dalle loro aule di scuola con i loro insegnanti, in particolare la prima EST della scuola Victory di Padova, le classi del liceo Leonardo da Vinci di Padova, la classe quinta del liceo Scienze Applicate dell'Istituto Cattaneo Mattei di Monselice. Invece qui con noi, benvenuti e molto gradita la loro presenza, sono la terza AIC dell'Istituto Professionale Bernardi di Padova, la classe quinta CS del Liceo Nievo di Padova e la seconda AIA dell'Istituto Cattaneo Mattei di Monselice, nonché il centro diurno Acqua Fondazione San Gaetano. Benvenuti e fatevi anche sentire con un applauso. Abbiamo con noi altro gradito ospite, il dottor Carlo Marzolo, dirigente scolastico del Liceo Scientifico Ippolito Nievo. Benvenuto, professore. Al termine dell'incontro di oggi ci aiuterà a fare una prima riflessione e potrà porre delle domande ai nostri relatori. Quindi grazie per aver accettato il nostro invito a Cambio Gioco. Passo ora la parola per un saluto istituzionale alla dottoressa Stefania Gallo, referente del centro LOL. Benvenuta, dottoressa. Buongiorno, bentrovati e ben ritrovati per chi ci ha seguito anche l'anno scorso. Porto i saluti dell'azienda sanitaria, porto i saluti dei colleghi del Dipartimento Dipendenze e oggi sono qui con voi per presentarvi una nuova esperienza del laboratorio LOL, il nostro laboratorio digitale, che è stato inaugurato a maggio dell'anno scorso. Ha fatto una proposta sul tema della consapevolezza di quella che è la normalizzazione del gioco d'azzardo all'interno delle esperienze digitali e quest'anno proponiamo a partire da settembre un'esperienza invece che coinvolgerà le classi terze medie e prime superiori su quelli che ci siamo posti come obiettivi su cui lavorare all'interno di queste stanze, di questi giochi, laboratori che proponiamo ai ragazzi, su quelli che sono i rischi che si possono incontrare stando nelle esperienze digitali e di come fronteggiarle. Proporremo quindi attraverso un gioco, il gioco della bomba, andremo a vedere come a volte nelle chat possiamo ricevere dei commenti spiacevoli che ci possono far star male anche a volte, e quindi poi passeremo nella stanza del corpo dove attraverso la riconnessione corporea possiamo andare a vedere i segnali che ci arrivano dal nostro corpo e capire anche le comunicazioni che la comunicazione non verbale che a volte nel digitale fa fatica a passare. Per poi arrivare nella stanza dei VR, dove attraverso l'utilizzo questa volta della strumentazione digitale possiamo provare ad affrontare quello che ci accade e trasformare quello che ci succede in un qualcosa che per noi è positivo e che ci permette la crescita. Quindi
colgo questa occasione e anche il tema della giornata, visto che poi i relatori ritorneranno su questi temi, per offrire questa possibilità alle scuole e speriamo insomma di rincontrarvi all'interno del laboratorio. Una buona giornata e arrivederci. Grazie mille dottoressa. Ringraziamo per la sua presenza qui anche la dottoressa Maria Francesca Guiso dell'Ufficio Scolastico Territoriale di Padova, a cui lascio la parola. Grazie. Buongiorno a tutti. Io porto i saluti del dottor Natale che mi ha delegato a rappresentarvi il suo apprezzamento per l'importante iniziativa. La scuola ha sicuramente un ruolo molto importante sui temi della salute e del benessere e lo stesso Statuto delle studentesse e degli studenti all'articolo 2 recita: la scuola si impegna a porre progressivamente in essere le condizioni per assicurare servizi di sostegno e promozione della salute e di assistenza psicologica. Perché, sempre dallo Statuto, la scuola è volta alla crescita della persona in tutte le sue dimensioni. Anche la legge 92 del 2019, che ha introdotto l'insegnamento dell'educazione civica, all'articolo 1, tra i principi, recita: l'educazione civica sviluppa nelle istituzioni scolastiche la conoscenza della Costituzione, in particolare la condivisione e la promozione dei principi di legalità, il diritto alla salute e al benessere della persona. Fondamentali sono quindi la sinergia, la collaborazione tra tutte le istituzioni, e quello che si sta facendo anche oggi in occasione di questo convegno, perché l'implementazione di interventi mirati a promuovere la consapevolezza e la responsabilità riguardo in particolare al gioco d'azzardo è cruciale per la tutela della salute e del benessere degli studenti, con ricadute positive sulla società nel suo complesso. Ringrazio quindi per l'opportunità di questo evento formativo, importante per l'acquisizione di conoscenze e la condivisione di esperienze che contribuiranno a porre in essere, insieme, azioni mirate a prevenire e contrastare in particolare il gioco d'azzardo. Ringrazio ancora la dottoressa Arianna Camporese, in particolare, referente dell'iniziativa, e auguro a tutti un buon lavoro. Grazie dottoressa. Grazie mille. Allora mi correggo, prima ho detto terza giornata, ovviamente oggi è la quarta giornata e per la quarta volta al mattino ci rivolgiamo in particolare alle fasce giovanili, quindi siamo molto contenti di avere gli studenti qui con noi, che invitiamo anche poi a intervenire se vogliono, a porre qualche domanda ai nostri relatori. L'incontro di questa mattina si intitola "Quando le parole feriscono, il pericolo nascosto del cyberbullismo". Questo incontro sarà condotto da Gianluca Gini, psicologo e ricercatore dell'Università degli Studi di Padova. Benvenuto professore, grazie per essere con noi. Da Michele Fioretto, vice dirigente della Polizia Postale di Venezia, insieme all'agente scelto Sheila Segato, sempre della Polizia Postale. Benvenuti. Grazie dell'invito. Grazie a voi. Prima di passarvi la parola, ricordo a tutte le persone che ci stanno seguendo da remoto che, oltre a commentare le dirette e a porre le domande sui canali social, potete anche scriverci via WhatsApp al numero che vedete in sovraimpressione, che è il 370-318-6802. Non mi resta che augurare a tutti un buon incontro e lascio quindi la parola al dottor Michele Fioretto. Di nuovo buongiorno a tutti, anche chi ci segue ovviamente online. Come ha detto giustamente, sono il vice dirigente del COSC di Venezia, quindi della Polizia Postale. Come Polizia Postale ci occupiamo anche di episodi, di trattare episodi di cyberbullismo, sia dal punto di vista, diciamo così, stragiudiziale, nel senso laddove gli episodi non rivestono carattere penale, sia dal punto di vista giudiziale, perché come vedremo fra un po', e sono qui apposta, diciamo così, fra virgolette, per spaventarvi, perché certi comportamenti che rientrano nel cosiddetto cyberbullismo certe volte rivestono appunto una rilevanza penale. Rilevanza penale significa che si apre un fascicolo normalmente presso il Tribunale per i minorenni e insomma le cose non diventano piacevoli, però è un'eventualità. Allora, il cyberbullismo, diciamo, è stato preso in considerazione già da parecchio tempo. Nella sua forma fisica, il bullismo,
E dopo, con l'avvento della rete di internet, ovviamente si è anche evoluto nella sua forma digitale, diventando appunto cyberbullismo. Però almeno fino al 2017 noi parlavamo di cyberbullismo, prendevamo il fatto concreto in sé e lo incasellavamo nelle varie fattispecie penali. Vi tedio un attimino con una definizione solo per una volta nel mio intervento, che è quello che è la definizione di cyberbullismo che la legge praticamente 71 del 2017 ha definito e quindi ha cristallizzato quello che era un fenomeno che non aveva dei confini precisi. Vi leggo la definizione: è qualunque forma di pressione, aggressione, molestia, ricatto, denigrazione, diffamazione, furto di identità, alterazione, acquisizione illecita, manipolazione, trattamento illecito dei dati personali in danno di minorenni, realizzata per via telematica, ecco il prefisso cyber, nonché la diffusione di contenuti online aventi ad oggetto anche uno o più dei componenti della famiglia del minore, il cui scopo intenzionale e predominante è quello di isolare un minore o un gruppo di minori ponendo in atto un serio abuso, un attacco dannoso o la loro messa in ridicolo. Ecco, con questo praticamente ho finito la parte un po' noiosa e andiamo ad affrontare un attimo cosa significa quello che ho appena letto. Una cosa importante è, ripeto, che l'avvento della rete è stata una cosa, dirompente per quanto riguarda questo fenomeno. Perché? Perché se prima il bullismo si poteva concretizzare in comportamenti fisici, la maggior parte delle volte all'interno di un contesto ristretto prevalentemente scolastico, adesso dalla scuola, diciamo così, ci si sposta in rete. La rete cos'è sostanzialmente? È una cassa di risonanza, perché se voi pensate quanta gente siete giornalmente, ogni ora, ogni minuto connessi, quanta gente che voi conoscete potete raggiungere con un messaggio, condividendo un video. Ecco che il fenomeno del bullismo, passando nella sua forma digitale, acquista maggiore importanza e anche un carattere eventualmente di viralità, il che significa che si può diffondere un messaggio sbagliato, un'offesa nei confronti di un altro vostro compagno, in maniera virale, raggiungendo un numero indefinito di persone. Ecco che la rete ha avuto questo, impatto sul fenomeno del cyberbullismo. La definizione che vi ho dato, fa un elenco di quelli che sono i comportamenti che rientrano nell'ambito del cyberbullismo. Alcuni di questi costituiscono proprio reato. E ho chiesto prima, la vostra età media è, mi pare, superiore, confermatemi, ai 14 anni, giusto? Ok. Da quando avete 14 anni voi siete penalmente imputabili, il che significa che se combinate qualcosa rispondete voi direttamente per quello che avete combinato. Ecco, diciamo che il mio compito di impaurirvi inizia un po' a prendere forma, insomma, va bene. Allora, un'altra cosa che sfattiamo un attimo quello che può essere un mito della rete, no? Qual è il problema anche che si pone nel cyberbullismo? Il fatto che nel momento in cui noi bullizziamo e quindi offendiamo, creiamo un video diffamatorio, un vostro coetaneo, un vostro amico, lo facciamo con un telefono davanti o con un computer davanti. Questo cosa significa? Che nella vostra immaginazione, voi vi state relazionando in realtà con un computer che potrebbe essere uno schermo, un riparo, oppure la possibilità di sentirvi anonimi. Ecco, sfattiamo questo mito: in rete non si è assolutamente anonimi, perché praticamente ogni comportamento può essere tracciato. Vi faccio un esempio: giusto ieri
la piattaforma Instagram molto spesso gli utenti con una certa fama pubblici chiedono di fare delle domande attraverso un'applicazione che secondo loro garantisce l'anonimato, quindi è possibile fare qualsiasi tipo di domanda, eccetera, eccetera. Bene, noi abbiamo un fascicolo per appunto un comportamento, un reato commesso su Instagram di diffamazione e di stalking, diciamo così, e praticamente l'autore di questi comportamenti si era avvalso di questa piattaforma, di questa applicazione. Abbiamo semplicemente mandato una lettera con un timbro e una firma e ci hanno dato tutti i dati, ovviamente, degli utenti che si erano resi responsabili appunto di questa diffamazione. Quindi non crediamo, attenzione, quando ci propongono un'applicazione che ha carattere di anonimato, di essere nascosti e protetti. Non è così. Andando ancora avanti, quindi, quali possono essere i comportamenti che rilevano dal punto di vista penale? Nel momento in cui, fate molta attenzione, perché qua voi magari c'è lo slogan, diciamo, di questi incontri è cambio gioco. Giusto, cambio gioco. Per molti di voi magari nel momento in cui offendete un vostro compagno, lo spingete, lo additate come quello più debole e da diciamo, relegare della compagnia, voi commettete sostanzialmente un reato, perché la diffamazione nel momento in cui voi scrivete, ad esempio, tramite un social che sia Facebook, che sia anche WhatsApp, è una diffamazione, equivale a una diffamazione a mezzo stampa, il che significa una diffamazione aggravata. Attenzione a quello che scrivete nei social, state molto attenti, quindi seguite per cortesia le regole di netiquette, non ovviamente prendete di mira i vostri compagni offendendoli oppure attribuendogli un fatto che magari li mette un attimo a disagio, perché questa è diffamazione. Altra cosa, la diffusione di contenuti video, ad esempio, che possono in qualche modo ledere la personalità dei vostri compagni. Non lo so, prendete una foto, so che non è possibile, perché immagino che gli insegnanti nel momento in cui cominciano a fare lezione vietano completamente l'uso del telefonino, spero. Prendete una foto in classe, abbastanza che ritrae una situazione così, diciamo così, di imbarazzo di un vostro compagno e la ripubblicate, anche qui rischiate di commettere un reato. Quindi attenzione veramente a quello che facciamo. Ripeto, nel momento in cui facciamo queste cose noi commettiamo un reato e rischiamo di essere perseguiti penalmente. Questo per quanto riguarda, diciamo, la situazione del bullo. Chi guarda, chi è spettatore, ovviamente non è che diciamo, se la passa meglio, perché a seconda di quello che combina può incorrere in responsabilità o meno. Nel senso che se guarda e incita, ecco che va incontro ad un concorso nel reato. Sì. Come ha detto il dottore, il cyberbullismo è anche un post-bullismo. Il bullismo quindi possiamo definirlo come una sorta di epidemia, cioè il bullo che si ammala, contagia l'intera comunità che sono un po' i bulli passivi e poi colpisce chi magari ha qualche difficoltà in più, quindi la vittima. Certo. Perché appunto penso che sia abbastanza chiaro che nel fenomeno del bullismo, ma immagino che questo lo affronterà anche il professore successivamente, quello che emerge è uno squilibrio delle parti in cui una disparità tra il bullo e il bullizzato, ma ovviamente diciamo che la fenomenologia interpersonale a me riguarda poco, io vi sto solo dando qualche indicazione sia di carattere tecnico, perché questo è il mio obiettivo, sia di carattere giuridico per dirvi state attenti, state attenti. State attenti perché appunto nel momento in cui condividete del materiale, la vostra connessione non è offuscata o nascosta e quindi diciamo, siete rintracciabili, e due, ovviamente andrete incontro a conseguenze penali. Per questo motivo io
vi invito veramente a essere abbastanza franchi, aperti con i vostri genitori. Se vedete, come vi dicevo prima, nell'ambito di un atto di bullismo, ci sono vari comportamenti che voi potete mettere diciamo, in gioco, parafrasando appunto l'argomento della discussione. Se voi guardate e magari incitate, concorrete nell'atto di bullismo, ma anche se non fate niente, magari non è penalmente rilevante, ma assistere e non fare niente vi pone anche in una situazione abbastanza imbarazzante. Ecco che l'invito che vi faccio, visto che la rete digitale agevola ovviamente i contatti, ma può anche, diciamo così, fungere da cassa di risonanza di comportamenti sbagliati. Voi fate una rete digitale o fisica tra di voi, ma per proteggervi. In questo senso, se ovviamente assistete a qualche atto di bullismo, fate riferimento ai vostri adulti, appunto di riferimento, che possono essere i genitori o gli insegnanti, segnalate la cosa. Se vedete qualche compagno in difficoltà, non esitate ovviamente ad andare da lui a chiedere ovviamente se sta bene, come si sente, perché effettivamente paradossalmente la vittima del cyberbullismo è una persona che ha delle fragilità e l'atto di bullismo va ad incidere su queste fragilità mettendola in difficoltà. Ecco perché è importante per noi farvi capire, uno, quanto è importante non compiere atti di bullismo, due, dare una mano a chi si trova in difficoltà. Io vi lascio anche delle brochure con tutte le nostre iniziative, in particolare quella che riguarda Cuori Connessi, e vi lascio anche un decalogo di regole da seguire che appunto sono anche, che ho appena esplicitato anche in quello che vi ho detto, e che gradirei che voi appendeste nei corridoi delle vostre scuole, in modo tale che nel momento in cui vi trovate di fronte li leggete e cercate di farli propri. E questo in buona sostanza la parte che può riguardare l'aspetto penale. Dal punto di vista della prevenzione, perché a noi interessa prima di tutto ovviamente la prevenzione, siamo qua appunto a discutere di cyberbullismo per evitare che si verifichino episodi di cyberbullismo. Dal lato nostro come Polizia Postale abbiamo delle numerose iniziative che possono andare dagli incontri, da una campagna itinerante che è Una vita da social, e per arrivare anche alla campagna di Cuori Connessi, in cui praticamente a teatro si discute di cyberbullismo facendo salire sul palco le vittime di cyberbullismo che vi fanno capire come ci sono uscite, e questo per creare un'empatia fra la platea e chi sta sul palco, in modo tale che in un discorso tra pari magari può emergere qualche episodio che magari fa fatica a venire fuori. Dal punto di vista della prevenzione è anche stato prevista una norma con cui, che appunto prevede come strumento quello dell'ammonimento. Si va dal questore, il minore e i genitori che esercitano la potestà appunto chiedono un ammonimento relativamente a qualcosa che è comparso su internet. Dopo una breve istruttoria il questore chiama il responsabile che ha postato il contenuto che appunto è attenzionato in quanto episodio di cyberbullismo, e richiama i genitori e il minore ad un comportamento più idoneo, più adatto, più appropriato, e si inizia anche una procedura per la rimozione del contenuto. Questo dal punto di vista della prevenzione. Poi ovviamente noi come Polizia Postale abbiamo un ottimo rapporto anche con le scuole. All'interno delle scuole ci deve essere il referente del cyberbullismo. I nostri casi che abbiamo affrontato nel Veneto di cyberbullismo, nel 99% dei casi ovviamente provengono dalle scuole. I casi possono essere
anche quelli più disparati. Vi cito semplicemente diciamo un episodio un po' strano per quanto riguarda l'emersione diciamo, dei comportamenti di cyberbullismo. Perché? Perché l'evento scatenante del cyberbullismo ha luogo su un campo di calcio. Cosa succede? Succede che durante una partita di calcio c'è un fallo particolarmente grave nei confronti di uno dei giocatori delle squadre. L'autore del fallo si conoscono tutti ovviamente, viene riconosciuto online e incomincia ad essere bersaglio di offese, minacce da parte dei giocatori dell'altra squadra. Una cosa un po' particolare, perché qui in buona sostanza cambia un po' l'ambito tipico del cyberbullismo. Chiedo solo se siamo... Ok. Cambia l'ambito tipico del cyberbullismo, non più la scuola o il gruppo di amici, ma addirittura un campo di calcio. La cosa ovviamente nella maggior parte dei casi trattati da noi viene risolta con la collaborazione, che direi è ottima, delle scuole, nel senso che poi ci si organizza, ovviamente si fa un incontro spiegando appunto tutte queste sfaccettature del fenomeno del cyberbullismo, in modo tale da rendere partecipi anche i ragazzi di quelli che sono i pericoli e i comportamenti da adottare. Come orario penso di... Ancora 2 minuti se Ancora vuoi. 2 minuti, Sì. perfetto. Allora, posso anche continuare nel senso di dire che perché il cyberbullismo ha assunto per noi e nell'intera società questa importanza. Perché una volta magari si era meno attenti a questo aspetto e essere vittime di cyberbullismo incide profondamente su quella che è poi la vostra serenità, anche come adulti. Mentre venivo qua, stavo condividendo appunto diciamo un contenuto che una psicologa ha portato avanti e ha portato all'attenzione durante un incontro. Pensate addirittura che il bullizzato nel momento in cui viene bersagliato, addirittura lui neanche si rende conto di essere vittima di bullismo, perché può essere a tal punto soggiogato di riconoscersi in quello sbagliato. Questo per voi magari non ci badate tanto, i vostri genitori non lo riconoscono, si va avanti e addirittura questo va ad incidere sulle vostre capacità poi di adulti. Voi, scherzo per carità, ma voi siete quelli che mi dovete pagare la pensione, quindi dovete essere assolutamente sereni, tranquilli, capaci di inserirvi in un contesto sociale. Pensate che si arriva addirittura, mi hanno portato all'attenzione un caso di un ragazzo che appunto non riuscendo neppure a riconoscersi nella sua veste di bullizzato, ha avuto problemi, poi confrontandosi con l'università, quindi pensate maggiorenne, ha avuto problemi e difficoltà addirittura ad entrare, aveva paura di entrare nelle aule universitarie. Questo è stato ricostruito poi dal punto di vista psicologico come un effetto di un fenomeno di bullizzazione, di cyberbullismo e di bullismo del ragazzo, e gli psicologi hanno dovuto addirittura fare tutta un'attività di terapia andando con lui da solo dentro l'aula per dire quello che vi può fare ovviamente con gli effetti deleteri che possono derivare dal cyberbullismo. Ecco perché ci sono tutte queste norme penali e anche non che contrastano questo fenomeno in modo tale da garantirvi una vita da adulti più serena, perché questo è l'obiettivo nostro, quello di tutelarvi e di farvi comprendere la pericolosità del cyberbullismo per poi essere adulti consapevoli, adulti sereni. Grazie. Professor Gianluca Gini, a lei la parola. Sì, buongiorno, bentrovati a tutti, sia chi è in sala che a casa, e grazie mille alla USA 6 per l'invito.
mi fa piacere avere anche questa possibilità di scambio con prospettive che ovviamente parlano dello stesso fenomeno ma da punti di vista diversi, quindi proverò a fare un intervento un po' complementare, riprendendo anche alcuni concetti e alcune parole chiave. Chiaramente quando parliamo di cyberbullismo si tratta di un fenomeno, io lo vedo da una prospettiva psicologica, relazionale, quindi mi occupo di comportamenti e di emozioni, non sono un esperto di aspetti appunto legali, quindi andrò un attimo più nelle riflessioni sulle componenti più psicologiche individuali. Si tratta di un fenomeno estremamente complesso, quindi chiaramente non riducibile in un intervento di 20-25 minuti, quindi ho pensato di portare più che altro alcune riflessioni su il legame tra questo tipo di comportamenti problematici e l'uso della rete e dei social media, nel senso che fino ad alcuni anni fa ci saremmo trovati in una sala di questo tipo a parlare di bullismo. Oggi siamo qui a parlare di cyberbullismo. Allora la prima domanda potrebbe essere se è un fenomeno veramente nuovo, diverso, o se siamo in continuità. È un po' come diceva anche all'inizio del suo intervento il dottore, di fatto noi sappiamo che anche da un punto di vista delle dinamiche psicologiche il cyberbullismo è semplicemente un'altra forma di bullismo, non è un fenomeno nuovo. Però è anche vero, e dobbiamo riconoscerlo per comprenderlo meglio, ci sono delle specificità, ci sono degli elementi che rendono il cyberbullismo qualcosa di parzialmente diverso rispetto al bullismo, chiamiamolo tradizionale, quello che potrebbe succede ancora oggi nei corridoi di una scuola, in cortile o al campo sportivo. E quello che c'è di nuovo è appunto il mezzo attraverso cui questo tipo di comportamenti vengono messi in atto, che sono sostanzialmente i social media. Ora, una premessa fondamentale, i social media sono uno strumento della nostra vita quotidiana di per sé non negativo, anzi è uno strumento potentissimo di relazione, di interazione, di comunicazione che può avere dei risvolti estremamente positivi. Di per sé quindi è uno strumento neutro. Spesso si sente dire o si discute del cyberbullismo e soprattutto i dati che ultimamente negli ultimi anni mostrano una crescente incidenza dei comportamenti di cyberbullismo come legati in maniera quasi o forse causale con l'aumento e la pervasività dell'uso dei social media nella nostra vita. Fondamentalmente forse non possiamo parlare di un vero rapporto, un vero nesso di causa-effetto, però effettivamente qualche riflessione su che cosa sta cambiando nel modo con cui interagiamo tra di noi e nel modo con cui comunichiamo attraverso i social media può essere interessante. Allora, un primo elemento che credo importante sia il cambiamento dei tempi e dei contesti che ha portato la comunicazione online. Nel senso che se facciamo appunto un parallelismo con il bullismo, chiamiamolo tradizionale, che avviene a scuola, lì il tempo e il contesto tendenzialmente è ben definito, ben circoscritto, ci sono dei confini abbastanza chiari. Okay? Se un ragazzino o una ragazzina vengono presi di mira, offesi, ripartiamo anche un po' dal titolo dell'incontro di oggi, quindi non mi riferisco necessariamente a quei comportamenti più gravi a cui faceva riferimento il dottore prima, che quindi sfociano anche in eventualmente reati, ma semplicemente quella miriade di micro comportamenti quotidiani, magari apparentemente non così gravi, ma che sono psicologicamente significativi. Ecco, quando quei comportamenti avvengono a scuola, appunto la presa in giro, l'offesa, l'esclusione sociale, avvengono a scuola, dentro o in un altro contesto, comunque in quel contesto fisico e per un tempo ben definito. Suona la campanella, il ragazzino o la ragazzina vittime tornano a casa e possono nella loro cameretta trovare un attimo di un contesto di tranquillità. Nel cyberbullismo questo confine spaziale e temporale si è un po' annullato, nel senso che se ci mettiamo nei panni di una cybervittima, torna a casa da scuola al pomeriggio, si mette nella propria camera a studiare, ma quello strumento che è lo smartphone noi ce l'abbiamo in mano, in tasca, appoggiato sulla scrivania a fianco del libro mentre sto studiando, il telefono vibra e a tutti capita, anche a me, andiamo subito a vedere che messaggio è arrivato ed ecco che la cybervittima riceve magari il messaggio nel gruppo WhatsApp dei compagni di classe o su Instagram di offesa, presa in giro, eccetera. Quindi
non c'è più un contesto fisico dove io cybervittima posso ritenermi protetto, perché sono raggiungibile ovunque, anche nella mia cameretta che dovrebbe essere il luogo più sacro, più intimo, e a qualunque ora. Ciascuno di voi provi a pensare cosa ha fatto questa mattina quando si è alzato dal letto prima di fare colazione. Io credo che la maggior parte di voi abbia controllato il telefono per vedere se c'era qualche messaggio su WhatsApp o aperto il profilo Instagram, per curiosità. Ecco che quindi mi alzo la mattina e sono raggiungibile, all'intervallo accendo il telefono a scuola e sono raggiungibile, nel pomeriggio alla sera. Okay? Quindi il fatto che tempi e contesti del cyberbullismo, proprio per il fatto che la comunicazione e l'interazione online funziona in maniera diversa, non ci sono più le barriere fisiche e temporali della comunicazione faccia a faccia, l'assenza di queste barriere cosa fa da un punto di vista psicologico-emotivo? Non fa altro che aggravare, rendere più pesante il messaggio di svalutazione e di denigrazione che la cybervittima riceve. Quindi, primo aspetto, una maggiore difficoltà in chi subisce di sfuggire in un qualche modo, di proteggersi. Un secondo elemento di riflessione che distingue almeno in parte il bullismo tradizionale dal cyberbullismo è il concetto di ripetizione nel tempo. Noi diciamo sempre, anche da un punto di vista scientifico, la definizione di bullismo include il concetto di ripetitività, cioè non è tanto un singolo episodio successo una volta, ma il fatto che la vittima viene presa di mira costantemente, ripetutamente, per settimane o mesi. Ecco, una domanda, una riflessione che possiamo farci è: ma nel cyberbullismo la ripetizione del tempo che cosa significa? Certo, da una parte può avere un significato analogo. Il cyberbullo che tutti i giorni posta nella chat di WhatsApp della classe, per fare un esempio, una frase per offendere il compagno, poi il giorno dopo posta una foto in cui il compagno ha un atteggiamento buffo, poi posta un video, quindi una ripetizione effettiva giorno per giorno dell'azione aggressiva offensiva. Però è anche vero che, e questo ce lo dicono tutti i giorni forse, no? Tanto che lo prendiamo un po' per assodato, ma non è facile capire il peso, il significato psicologico di quello che significa. Noi sappiamo che una volta che noi postiamo online un contenuto, quello rimane potenzialmente per sempre. Allora il concetto di ripetizione nel tempo nel cyberbullismo può avere anche questa sfumatura, cioè l'azione di inviare un'offesa o quindi un messaggio scritto o una foto, un video da parte del cyberbullo può essere singola. Il ragazzino e la ragazzina una volta cliccano invio, okay, sul proprio smartphone per postare questo messaggio denigratorio. Quindi apparentemente l'azione è una, è singola, ma quel messaggio incomincia a girare, rimane online, viene ripostato da qualcun altro, la cybervittima dopo una settimana rientra e lo ritrova. Quindi il concetto di ripetizione non è più strettamente o per forza solo legato al fatto che l'individuo ripete costantemente l'azione offensiva, ma è la natura stessa del contenuto online che la rende ripetitiva. Questo è importante perché spesso io mi sento dire da chi commette questi comportamenti: ah, ma l'ho fatto una volta sola, non era così, no, così rilevante. Ma è vero, hai cliccato una volta sola sul tasto upload, ma di fatto quel contenuto continua a girare. E quindi di nuovo da un punto di vista del peso emotivo, no? Torniamo al titolo, le parole che feriscono, ecco la ferita che la cybervittima riceve leggendo quel contenuto o vedendo quel video o quella foto può durare settimane, mesi o addirittura anni. Un terzo tema importante che anche qui è stato accennato prima dal dottore è il tema dell'anonimato, okay? Che può assumere sfumature di significato diverso se intendiamo l'anonimato da un punto di vista informatico e anche legale, e quindi giustamente il dottore prima diceva non siamo veramente anonimi online, ma da un punto di vista psicologico il concetto dell'anonimato è interessante perché, di nuovo, se facciamo il parallelismo con il bullismo nelle interazioni faccia a faccia, okay? Se io offendo in maniera pesante, minaccio, prendo in giro un mio compagno in corridoio a scuola, ci metto la faccia, ci metto il nome, sono identificabile, ma se io posto un video o una foto su un social media
mascherandomi dietro un nickname e un avatar. Okay? È vero che da un punto di vista informatico sono facilmente identificabili, ma da un punto di vista psicologico la sola idea di essere in quel momento anonimo o comunque non facilmente identificabile mi disinibisce. Okay? Noi psicologi abbiamo ampia letteratura, conosciamo il fenomeno della cosiddetta disinibizione online, cioè il fatto che quando siamo online, e questo vale per tutti, anche per gli adulti, okay? Quando siamo online e scriviamo, postiamo messaggi coperti da un nickname e da un avatar, tendenzialmente tendiamo a dire cose che magari di fronte alla persona faccia a faccia non diremmo perché riterremmo sconvenienti o non adatte. Quindi il tema dell'anonimato da un punto di vista psicologico è importante e ad esempio è uno di quei temi che a livello educativo negli interventi a scuola ma anche in famiglia è una tematica da affrontare, cioè il prendere consapevolezza che il fatto che tu stia compiendo un'azione su un social media dietro un nickname non ti deresponsabilizza dal contenuto di quel messaggio e dalle conseguenze negative in termini di sofferenza, ad esempio emotiva, che quel messaggio va a causare al tuo compagno o alla tua compagna. Legato a questo, un quarto tema interessante, secondo me, che pone come elemento di novità la comunicazione sui social media e con le nuove tecnologie in generale, è la distanza fisica. Anche qui accennata prima dal dottore, sul fatto che noi interagiamo più con uno schermo che con l'altra persona quando stiamo scrivendo, ad esempio, su WhatsApp. E di nuovo questo da un punto di vista psicologico è interessante da analizzare, da approfondire ed è un tema, no, di riflessione anche educativa e di consapevolezza, nel senso che, di nuovo, pronunciare una frase magari molto pesante in faccia, di fronte all'altra persona nel cortile della scuola ha un peso emotivo, relazionale, di assunzione di responsabilità di un certo tipo. Okay? Un altro elemento che attiva o dovrebbe attivare, o ci aspettiamo che attivi, l'aggredire verbalmente o in altro modo un'altra persona è una risposta empatica, cioè io sono a scuola, prendo in giro pesantemente un mio compagno o una mia compagna e immediatamente ho modo di vedere la reazione che sto causando nell'altra persona. Ad esempio vedo se l'altra persona ci rimane male, si mette a piangere, oppure si spaventa, oppure scappa via o qualunque altro tipo di reazione. Quindi sono confrontato immediatamente, ho la possibilità di confrontarmi con l'eventuale conseguenza negativa che la frase che io sto pronunciando sta causando ed eventualmente anche la possibilità di empatizzare con le emozioni negative dell'altro e capire che, attenzione, forse ho detto una cosa che non andava tanto bene, forse ho esagerato, forse mi sono espresso male, forse era meglio che non lo dicevo e posso mettere riparo. Questo tipo di informazione, che è un'informazione di tipo non verbale, l'espressione del volto, la reazione emotiva dell'altro e quindi la possibilità di empatizzare con la sofferenza che io sto provocando, quando interagisco, quando comunico sui social media, diventa molto più complessa, se non in alcuni casi quasi impossibile. Perché, come dicevamo prima, io sono di fronte al mio schermo, allo schermo del computer o del telefono, digito il messaggio di presa in giro, clicco invio, ma io quello che vedo è appunto lo schermo. Non vedo bene la reazione dell'altra persona. È vero che sui social media ci sono degli indicatori comunicativi e espressivi anche di tipo emotivo, le emoji, però hanno una capacità di veicolare la vera reazione emotiva dell'altro molto più limitata rispetto ad esempio all'espressione del volto che può avvenire in tempo reale. Quindi la capacità e la possibilità per ciascuno di noi di riconoscere il peso psicologico, la negatività ad esempio del messaggio che ho scritto, della parola che ho usato e l'emozione negativa che sto eventualmente con questa mia azione causando nell'altra persona, sui social media diventa molto complesso. Quindi la mia reazione empatica è più difficile, più rallentata, in alcuni casi attenuata se non nulla. Quello che io vedo è semplicemente la chat. E questa è una tematica, è un elemento
su cui ci possiamo fare poco, nel senso che la comunicazione su social media funziona così, ma il riflettere su questa differenza, il prenderne consapevolezza e quindi il porsi con maggiore attenzione quando comunichiamo sui social media può diventare una chiave per evitare appunto quei comportamenti in quella zona grigia quasi quotidiani che ci può capitare di mettere in atto non necessariamente sempre con la piena consapevolezza o con la piena intenzione di voler far del male all'altro. Spesso la reazione è ma stavo scherzando, ma era una presa in giro, ma sì, ma non ne intendevo. Però rendersi conto che la lettura, il significato che l'altra persona dall'altra parte nella sua cameretta leggendo il proprio smartphone dà di quella frase può essere diversa, può essere più negativa e quindi assumersi maggiori responsabilità. Di nuovo lo slogan, no, che ogni tanto si sente dire pensa prima di postare. Ecco, vuol dire questo, cioè pensa al fatto di cosa succederà dall'altra parte, sull'altro schermo, nell'altra casa, quando il tuo compagno e la tua compagna riceveranno quel tipo di messaggio. Un quinto e ultimo, e vado in chiusura su queste riflessioni, un quinto elemento che caratterizza le interazioni online attraverso le piattaforme digitali e che in parte differisce dalle interazioni faccia a faccia, offline, è l'ampiezza del pubblico. Il pubblico esiste anche nel bullismo tradizionale ed ha un ruolo importante e spesso fondamentale. Si parlava prima, no, anche del ruolo degli spettatori. Noi sappiamo che un elemento importante che caratterizza le dinamiche di bullismo è proprio la presenza di altre persone in aggiunta a chi agisce e chi subisce o riceve gli attacchi o le offese, che sono appunto genericamente definibili come spettatori, che possono avere reazioni diverse e assumere ruoli diversi. Ma da un punto di vista quantitativo, quanti sono gli spettatori potenziali nel bullismo offline? Immaginiamo appunto a scuola, siamo nei corridoi, siamo nei bagni, siamo in cortile, ci saranno 3, 5, 8, 10 compagni e compagne, che comunque sono importanti, sono un gruppo significativo, ma hanno questo tipo di numero. Il pubblico potenziale sui social media quanto è grande? Non lo sappiamo in realtà, potenzialmente infinito. Allora questo di nuovo pone una serie di questioni psicologiche. Mettiamoci nei panni della cybervittima che appunto è nella propria cameretta e anche oggi riceve un messaggio in cui un compagno lo prende in giro e vede che hanno postato una foto in cui era vestito male e sotto c'è scritto guarda come sei vestito oggi. Non è solo il fatto di ricevere questo tipo di messaggio che crea una reazione emotiva negativa, di imbarazzo o di ansia o di tristezza o quant'altro, ma è anche l'immaginare o il pensare quante altre persone in questo momento stanno leggendo quel messaggio, stanno vedendo quella foto e stanno pensando di me che effettivamente stanno pensando qualcosa di negativo, no? Di me, che effettivamente ero vestito male, ero buffo, eccetera. Stanno ridendo di me, stanno pensando che sono, ok, diverso, sbagliato. Non lo so, potenzialmente tantissime, potenzialmente infinite, non so non solo quante sono, ma chi sono, e non ho modo di capire qual è la loro reazione in questo momento. Quindi la reazione emotiva della cybervittima in questo caso è in qualche modo amplificata. E questo mi porta a fare l'ultima riflessione, poi vado verso la chiusura, ma poi ovviamente se ci sono domande o curiosità ci ritorniamo, ma da un punto di vista delle dinamiche psicologiche ed emotive è altrettanto importante, ed è appunto il ruolo di questi spettatori. Per fortuna, e questo le statistiche ce lo dicono, sì è vero, bullismo e cyberbullismo sono fenomeni presenti, anche diffusi in maniera significativa e quindi preoccupante, ma per fortuna la maggior parte dei nostri ragazzi e nostre ragazze non sono coinvolti in maniera attiva né come bulli né come vittime, ok? Il fatto di non assumere personalmente, direttamente, uno o l'altro di questi due ruoli non significa però
che noi siamo veramente esterni o estranei a questi fenomeni. Siamo appunto, facciamo parte di quell'altra, di quel gruppo, di quella maggioranza che sono gli spettatori, e questo vale per i ragazzi e vale per gli adulti. Allora, quando parliamo in termini preventivi, educativi, ma anche di interventi in alcuni casi di queste tematiche o di questi comportamenti, è sempre importante porsi la domanda anche: ma io che non ho agito come bullo o cyberbullo, che ruolo sto giocando in questa dinamica? Okay? E quindi immaginiamo una situazione concreta in cui, ad esempio, nella chat dei compagni di classe stanno girando dei messaggi di offesa, di presa in giro, delle foto, dei video. Non sono stato io a mandare questo messaggio, ma io cosa ne penso di quello che sta succedendo e qual è la mia reazione? Perché la risposta che gli spettatori hanno nel momento in cui avvengono questo tipo di comportamenti è altrettanto importante del comportamento stesso del cyberbullo o della cyberbulla. Quali possono essere queste risposte? Possono essere di vario tipo. Io ricevo, come tutti i membri di quella chat, ad esempio, il messaggio, vedo l'immagine e posso rispondere mettendo, non so, un pollice alzato, una risata con le lacrime, una risposta, ad esempio, che manda il messaggio che trovo quel messaggio divertente, ad esempio, interessante, che sono d'accordo. Ecco, apparentemente io sto facendo una cosa abbastanza innocua, ho mandato una faccina che sorrideva per dire che cosa buffa, che foto buffa. In realtà, in una dinamica complessa di questo tipo, sto assumendo un ruolo che è a tutti gli effetti di supporto al bullismo e al cyberbullismo, nel senso che sto dicendo al cyberbullo in quel caso, non solo non gli sto dicendo non sono d'accordo, stai facendo un comportamento che è sbagliato perché farà soffrire il nostro compagno, ma gli sto dicendo sei simpatico, quello che fai mi va bene così. Okay. E il messaggio che la vittima, la cybervittima riceverà è: ecco, anche lui, anche lei è d'accordo, anche lui, anche lei pensa che io sia, e mettiamoci quello che vogliamo. Quindi da una parte stiamo attenti a non dare risposte magari non pienamente consapevoli e volontarie, magari non intendevamo veramente dire che bella cosa che sta succedendo, ma anche solo dire mi fa ridere, è divertente, è un messaggio di approvazione del bullismo e del cyberbullismo. Oppure potrei far finta di niente, dire ok, va bene, ho letto questa cosa, ho visto questa immagine, non mi riguarda, non l'ho postata io, vado avanti. Attenzione anche in questo caso, perché il far finta di niente, il silenzio, la mancata risposta non è un comportamento neutro dal punto di vista degli spettatori, è un comportamento di tacita approvazione. Nel senso che nel momento in cui il mio compagno o la mia compagna stanno offendendo, prendendo in giro la vittima sulla chat, ad esempio, del gruppo, e io non dico nulla, è come se stessi dicendo quello che succede è normalissimo, va bene così. Non è un problema. Quindi attenzione che anche il silenzio, apparentemente neutro, ma non ho fatto nulla, non ho partecipato, ma il non fare nulla di fronte a questo tipo di situazioni è un comportamento di tacita approvazione. E, ripeto, questo vale per i ragazzi coinvolti, ma vale assolutamente anche per gli adulti. L'insegnante, il genitore, l'allenatore di calcio, qualunque adulto che venga a conoscenza, veda, sappia dell'accadimento di questi comportamenti e per mille ragioni, anche apparentemente buone, giustificabili, eccetera, sta in silenzio, non fa nulla, sta di fatto mandando il messaggio, quello che succede non è sbagliato, non c'è niente di male. Il vero comportamento positivo, responsabile e utile perché questo tipo di fenomeno possa cessare di fronte a comportamenti di bullismo e cyberbullismo è il comportamento degli spettatori che invece si assumono la responsabilità di dire o fare qualcosa contro questo tipo di comportamenti e a sostegno della vittima. Di nuovo torniamo alla nostra chat di classe. Arriva il messaggio, arriva l'immagine e invece di rispondere con il sorriso, invece di non chiudere il telefono e non fare nulla, mandare un messaggio esplicito per dire no, questa cosa che hai scritto non va bene, questo messaggio è offensivo, non devi più scriverlo, non mi piace.
o qualunque altra cosa che vi venga in mente. Quindi un messaggio esplicito di non approvazione per dire, attenzione, dentro il nostro gruppo, dentro la nostra chat, non possiamo accettare che vengano scritte queste cose o vengano postate queste immagini o questi video. Oppure un altro esempio di comportamento di quelli che noi chiamiamo i difensori della vittima, okay? Di un ruolo prosociale positivo di supporto da parte degli spettatori, può essere un comportamento non necessariamente diretto e immediato rispetto al gruppo, ma di comunicazione, di sostegno e di vicinanza alla vittima. Per cui in separata sede scrivo al mio compagno o alla mia compagna che è stato oggetto del messaggio, oppure quando lo vedo domani, il giorno dopo a scuola, e gli dico: guarda, ho visto quello che è successo, guarda che io non sono d'accordo, io non penso che tu sia, anzi, io penso che tu sia qualcos'altro. Mandare un messaggio esplicito per far sentire il compagno e la compagna non soli, farli sentire apprezzati, far percepire che questa nuvola grigia, ambigua e sconosciuta di spettatori non è così grigia e così ambigua, così sconosciuta, ma è fatta di persone che invece pensano che io valga, che io non sia quello che è stato scritto o è stato postato. Questo non ha l'effetto immediato di far cessare i comportamenti, ma ha un effetto altrettanto importante, e qui vado a chiudere, che è quello di non far sentire la vittima sola, di non farla sentire abbandonata, di darle la forza, ad esempio, di chiedere aiuto. E questo è un altro aspetto psicologicamente molto importante. Anche prima il dottore citava il fatto che non è sempre facile per la vittima comprendere quello che sta succedendo, capire che quello che gli sta succedendo è sbagliato, non è colpa sua, e quindi chiedere aiuto, parlare ai genitori, parlare agli insegnanti, chiedere aiuto a qualcuno perché il problema venga gestito e risolto. Ecco, sentire qualche coetaneo, qualche compagno, qualche compagna vicini, sentire che per qualcuno sono importante e avere magari lo stimolo, la spinta a dire: guarda, andiamo insieme dall'insegnante a parlarne, andiamo insieme, oppure vediamo insieme cosa possiamo fare, a chi possiamo chiedere aiuto, è spesso un passaggio molto importante per far sì che la vittima esca un po' allo scoperto, esca dal silenzio e dalla propria cameretta che abbiamo visto non è più così protettiva e così, ma rischia invece di diventare isolante, e iniziare un percorso che è assolutamente importante di aiuto, di sostegno e quindi di soluzione del problema. Grazie. Grazie al professor Gini. Stiamo ricevendo nel frattempo numerosi messaggi, domande, sollecitazioni, soprattutto dai ragazzi che sono collegati. Abbiamo circa 300 persone collegate da remoto sulle varie piattaforme, studenti e insegnanti per la maggior parte, e alcuni di loro ci stanno facendo delle provocazioni molto interessanti che fra un po' vi gireremo. Prima però voglio dare la parola al dottor Carlo Marzolo, dirigente scolastico. Prego, dottore. Grazie, ma sono solo un preside, quindi come dire, arrossisco di fronte agli esperti che hanno preso la parola, e quindi non mi dilungo certamente, solo qualche osservazione di buon senso da educatore, se si può usare questa parola, e da fruitore qualche volta con parsimonia dei social. Allora, mi viene da dire, soprattutto perché ci sono dei ragazzi che ci ascoltano, siamo in buona compagnia. Cioè, la prima osservazione che mi viene da fare è: gli adulti sono uguali. Adesso non voglio entrare in dettagli che violerebbero la privacy, ma faccio parte di chat, per esempio, di dirigenti scolastici, e non è un ecosistema immune da questi meccanismi. A volte perfino lì partono delle insomma, catene di messaggi che dopo un po' viene da dire: beh, insomma, forse sarebbe anche il caso di fermarci. E questa è una confidenza che faccio così, anche con un po' di imbarazzo, ma che mi porta alla seconda osservazione. A volte è bruttissima, una vera provocazione. A volte ci si diverte proprio a essere bulli, cioè si sperimenta l'emozione del potere che si esprime in quel modo, della vittimizzazione di qualcuno, del mettersi tutti insieme a schiacciare la pecora nera.
E questa è la domanda sia dal punto di vista, così diciamo, psicologico, cioè mi piacerebbe capire o dirci qual è quella molla che fa sì che il gruppone poi potenziato dalla dimensione social, il numero, cosa ci porta a diventare delle bestie in quella maniera lì? Scusate, parlo in termini abbastanza, ma è proprio così, cioè si vede, e la disinibizione da online la si vede, questo non lo direbbe mai dal vivo, non lo direbbe mai in faccia. E lo dico, succede a tutte le età. D'altra parte basta Facebook. Io mi ero iscritto ho un Labrador, mi sono iscritto al gruppo dei proprietari di Labrador, sembra di essere in un'arena di insulti, cioè stiamo parlando di che cibo dare ai cani, veramente strano. E chi si espone con un'idea un po' bizzarra viene massacrato. È un meccanismo che conosciamo. Mi incuriosisce, credo che sia l'opportunità, il momento opportuno per dircelo con l'esperto, il professor Gini, che secondo me può dirci molto su questo. Qual è la causa scatenante, la molla emotiva che ci porta da queste parti? E aggiungo una domanda invece più sul piano giuridico, riprendendo l'osservazione del pubblico, quindi non è né il protagonista del bullismo né la vittima, ma tutti coloro che stanno intorno dal punto di vista delle responsabilità che si possono configurare. Credo che sia interessante saperlo, perché effettivamente è forse il ruolo in cui spesso ci si trova a recitare. Quindi fermo. Prego, prego. Ok, inizio io. Grazie della stimolazione. Ha fatto non una domanda, ha fatto la domanda, nel senso che dare una risposta rapidamente a un aspetto così cruciale è praticamente impossibile. Per dire, io con i miei studenti all'università ho un corso intero di 42 ore solo sulle dinamiche che portano a questi comportamenti. Però un po' come dicevamo prima, lei diceva, ha usato, si prova piacere nello schiacciare la pecora, nello schiacciare l'altro. Allora una parte almeno della risposta la possiamo trovare in questo, cioè che cosa caratterizza da un punto di vista della dinamica psicologica dell'individuo ma anche del gruppo, cosa caratterizza il bullismo? Questa dinamica di potere, no? E di squilibrio tra qualcuno che è più forte, il bullo, il cyberbullo, che se la prende non a caso con chiunque, ma qualcuno che percepisce in quel momento come più debole, okay? Il compagno o la compagna che per qualche caratteristica, differenza o peculiarità viene percepita come in quel momento più debole, non capace di difendersi. E fondamentalmente è proprio questo squilibrio di potere. C'è un collega inglese che si è occupato da tanti anni di questo fenomeno che dice: se dovessimo ridurre a una micro definizione il bullismo, è un abuso sistematico di potere, cioè sistematico nel senso che appunto dura nel tempo, ma è un abuso di potere. Io ho una qualche forza che in alcuni casi è fisica, ma più spesso è psicologica, sociale, manipolatoria. Lo status nel gruppo, ad esempio, non è infrequente che i bulli abbiano uno status elevato nel gruppo, siano percepiti come popolari, piacciono almeno una parte dei compagni. Ho un potere di tipo sociale e psicologico e abuso di questo potere, ne faccio un uso negativo verso qualcuno che è più debole. E questo mi porta, almeno nell'immediato, dei benefici psicologici, perché mi fa sentire forte, migliora la mia autostima, mi provoca appunto, come diceva lei, delle emozioni, almeno nell'immediato, positive, soprattutto se le mettiamo insieme a quello che dicevamo prima, cioè l'altro lato della medaglia, le conseguenze che io provoco. Per cui, per questo, secondo me, online la dinamica è ancora più enfatizzata e complessa, perché al beneficio del sentirmi forte, importante, padrone della situazione, non riesco o non si associa subito l'empatia con la sofferenza che sto provocando. In un qualche modo, se volessimo un po' semplificare, vedo il beneficio senza vedere l'aspetto negativo. Un altro aspetto, un'altra dinamica che è legata un po' a questo sentirsi superiori è di tipo identitario, sia personale che sociale. Se pensiamo ad esempio a un fenomeno
simile, non rientra nel cyberbullismo, ma come dire, è abbastanza simile, di cui si parla negli ultimi tempi, che è l'hate speech, cioè l'uso di un linguaggio appunto offensivo, violento, denigratorio verso l'altro, verso il diverso, che può essere diverso per etnia, per religione o per altre situazioni. Qual è uno degli elementi motivanti appunto prendere di mira qualcuno che è diverso? È che noi, da un punto di vista psicologico, identitario come persone, ma anche come gruppo, abbiamo bisogno di dire chi sono io rispetto a chi sono gli altri. Okay? Allora, prendere di mira il diverso, denigrarlo, offenderlo, usare un linguaggio violento, sminuente verso l'altro che è diverso, è come dire, ecco, lui è diverso, io sono meglio. La dinamica della simmetria del potere funziona in maniera verticale. Per essere alto ci vuole qualcuno che sia basso, non possiamo essere alla pari. E è facile, purtroppo è molto facile mettere in una posizione inferiore l'altro, prendendolo di mira in maniera anche violenta. Quindi ovviamente non è riducibile solo a questo, sono varie altre, sia gli elementi motivazionali, che poi ci sono dimensioni anche di tipo più cognitivo, morale, però il fatto che abbia una funzione positiva, ok, da un punto di vista psicologico, aggredire l'altro e ridurlo in una posizione di inferiorità è una cosa di cui tenere conto. Io quando ne parlo, ad esempio, con i miei studenti, futuri psicologi, ma quando ne parlo anche, ad esempio, quando vado nelle scuole a parlare con gli insegnanti, io parto sempre da questo, cioè parto dal dire: se noi leggiamo questo tipo di fenomeni aggressivi col bias, con l'idea che siccome è un comportamento aggressivo è sbagliato, punto, stiamo vedendo metà faccia della medaglia. No, purtroppo, dobbiamo prenderne atto, da un punto di vista delle reazioni umane, il comportamento aggressivo fa parte dell'essere umano e in alcune circostanze, sotto alcune condizioni, può essere utile, può essere efficace, ad esempio per migliorare la mia autostima, per migliorare il mio senso di popolarità o per definire la mia identità rispetto al diverso. Dire che è utile psicologicamente non significa dire che è accettabile, è un'altra cosa, però ha un senso e quindi dobbiamo partire da lì, da qual è il senso. Tutta la sfida educativa è questa, non è dire questa cosa non la devi fare perché è sbagliata, ma è dire che bisogno stai cercando di soddisfare attraverso un comportamento che è sbagliato, il tuo bisogno è positivo, è il comportamento, è la strategia che stai trovando che non va bene perché fa soffrire l'altro, ma io devo partire dal bisogno. Hai bisogno di sentirti popolare, hai bisogno di sentirti accettato, visibile, hai bisogno... Parto da lì e la sfida educativa è insegnare ai ragazzi, ma anche agli adulti, sono d'accordo, a soddisfare quel bisogno che è legittimo con strategie non aggressive. Per la parte giuridica, dai miei studi, c'è un principio generale, diciamo, nel diritto penale, ma che possiamo estendere a tutti gli ambiti. Non impedire un evento che sia l'obbligo giuridico di impedire equivale a cagionarlo. È la classica definizione di omissione. Io nell'intervento mi sono incentrato ovviamente sulle conseguenze penali, ma le regole non sono solo penali, c'è una responsabilità penale, una responsabilità civile, una responsabilità disciplinare in ambito scolastico. Ecco che chi compie l'atto di bullismo, come dicevamo, può andare incontro a una imputazione per diffamazione, molestia, addirittura lesioni se è fisico, no? Chi incita, poi ci sono tutta una serie di regole che estendono la tipicità del comportamento, cioè io non tiro un pugno a un compagno, ma se dico a quello che glielo tira, dai, continua, tiraglielo anche tu, concorso morale, c'è un concorso morale. Il fatto che voi siate lì a dire quelle cose ha ingenerato nell'attore, in chi compie quel comportamento, quel reato, diciamo, rafforzato l'intenzione di compiere quel reato. Questo dal punto di vista penale, quindi chi c'è e incita, anche lui potrebbe incorrere in responsabilità penali. Chi guarda ovviamente bisogna capire il ruolo. Ricordo che gli insegnanti sono pubblici ufficiali, quindi hanno l'obbligo di denunciare
quello che ovviamente avviene all'interno della scuola. Quindi l'insegnante ha un obbligo di vigilanza, un obbligo di garanzia. Ecco che ci sono anche sotto questo profilo delle responsabilità. Però chi guarda, ovviamente, ci sono anche delle regole morali, ok? Che non hanno una conseguenza giuridica. Ecco, voi dovete fare i conti anche con il vostro essere e dovete ovviamente essere consapevoli di aver fatto in quel momento la cosa giusta al momento giusto. Quindi voi nel momento in cui assistete a un episodio di bullismo o di cyberbullismo, se ci troviamo all'interno di una chat, non avete per carità un obbligo giuridico se non siete in una posizione di garanzia, però voi avete senza dubbio l'obbligo morale di intervenire a sostegno della vittima bullizzata. Senza parlare poi, ovviamente, perché queste cose magari non sono, diciamo, l'aspetto più evidente, l'elefante che sta all'interno di un negozio di cristalleria, ma dobbiamo guardare anche i bicchieri rotti, il che significa la responsabilità civile, ok? Voi siete minorenni e per voi risponderanno i vostri genitori. Se la vittima, i genitori della vittima intendono tutelare dal punto di vista anche civile, ovviamente, il loro figlio, ci sarà anche una responsabilità civile, che significa l'esborso di quattrini, non solo per la difesa, prendersi un avvocato, ma anche per i danni che sono stati prodotti, cagionati nei confronti della vittima. E molto spesso questo si sottovaluta, Cioè, molto spesso, se noi avessimo un avvocato qui, porrebbe l'attenzione su questo elemento. Attenzione, non c'è solo la lesione, la minaccia, l'offesa, ci sono anche le responsabilità civili. E dopo voglio vedere quando tornate a casa dai vostri genitori cosa vi dicono. Quindi, ecco, c'è anche questo, ci sono anche altre serie di responsabilità. Io punterei molto sul vostro senso del dovere, sul vostro essere uomini e donne adulte e consapevoli e quindi fare i conti ovviamente con il vostro intimo, con la vostra morale. Deve essere un impulso, una spinta morale prima di tutto che vi, diciamo, fa intervenire. Quindi questo la responsabilità sono appunto molteplici. Io porrei più che altro l'attenzione per il vostro ambito in quella morale. Avete il dovere voi stessi in quanto esseri umani di provare empatia, come dicevamo prima, con la vittima. Se io mi trovassi nella sua condizione, sarei il primo a chiedere aiuto, sono io il primo a prestare aiuto alla vittima per risollevarla sia dal punto di vista fisico che dal punto di vista morale. Grazie dottor Fioretto per questa ulteriore sottolineatura dell'empatia e questo richiamo a quello che tutti poi possono fare invece di schierarsi anonimamente tra gli spettatori, che in realtà sono un elemento di rinforzo di queste dinamiche. Grazie anche al professor Marzolo perché le sue domande si agganciano agli stimoli che stanno arrivando da casa, perché una era appunto la domanda su qual è il meccanismo che spinge il bullo a comportarsi come tale e il professor Gini ha risposto in maniera molto chiara e molto utile, ma poi c'era la sollecitazione rispetto al comportamento degli adulti e qui noi abbiamo due ragazzi che ci scrivono, uno da YouTube, dalla classe, è un messaggio piuttosto arrabbiato ed esasperato, quindi una manifestazione di disagio che sintetizzo in questo modo, perché ci interroga molto come adulti, perché questo ragazzo dice però io sono stufo, continuo a sentir parlare di queste cose, vi rivolgete sempre ai ragazzi e non cambia mai niente. Allora noi facciamo divulgazione di questi argomenti, è importante farli conoscere, però c'è una sollecitazione appunto nei confronti degli adulti, cioè non rischiamo di fare la predica ai ragazzi rispetto a questi argomenti e poi il mondo adulto cambia poco a partire dai propri stessi comportamenti. Ecco, quindi chiederei in una battuta a entrambi i nostri relatori di dare una risposta. Sì, ringrazio questo ragazzo o ragazza insomma, di questa sollecitazione
ed è importante, secondo me il ruolo dei ragazzi è proprio quello di essere arrabbiati e di prenderci per la giacca e dire oh svegliatevi voi adulti e cercate di cambiare le cose, e quindi vanno presi proprio come sollecitazioni importanti. Ed è vero, sono d'accordo, cioè quando parliamo di queste tematiche, lo diceva anche prima il preside, non è che nelle chat o nei forum degli adulti ci sono comportamenti migliori, anzi stiamo parlando di problemi, di fenomeni sociali, dove il ruolo del modello, ad esempio, è importante, il tipo di risposte che noi diamo come genitori, come insegnanti, come educatori. Quindi io lavoro moltissimo con gli adulti proprio per questa ragione, perché io credo che dobbiamo essere noi primi a cambiare il tipo di modello, il tipo di risposta, il tipo di comportamento. I ragazzi ci guardano e quindi capiscono che se gli adulti gestiscono i conflitti in un certo modo, ad esempio con l'aggressività, perché noi non dobbiamo fare la stessa cosa in un qualche modo? Noi siamo modelli fondamentali, primo punto. Secondo punto, il tipo di risposta che noi diamo. Parlavamo prima della richiesta di aiuto. Ecco, noi come adulti dobbiamo porci il problema, ma io sono pronto ad ascoltare quando mi stanno chiedendo aiuto? Da un certo punto di vista anche il bullo sta esprimendo una richiesta di un certo tipo. Parlavo prima dei bisogni, e io adulto, io genitore ad esempio, no? Quante volte i genitori vengono chiamati dalla scuola dicendo guardi che suo figlio è coinvolto in questo fenomeno, e la prima risposta è di negazione o di allontanamento, no, non è possibile, no? Invece che di ascolto, di dire ok, fammi capire cosa sta succedendo e che cosa posso fare io, no? Quindi sicuramente il ruolo degli adulti, sono d'accordissimo, il ruolo degli adulti è il primo, cioè siamo noi i primi che dobbiamo cambiare tipo di modello e tipo di risposta che diamo a questi comportamenti. Come pure i genitori delle vittime che in alcuni casi entrano in cassa di risonanza emotiva e corrono al giustizialismo che fa peggio invece di aiutare. Certamente. Anche il fatto che gli adulti sottovalutano molto il problema, anzi tante volte il 50enne, 60enne si comporta peggio dell'adolescente e non riesce a comprendere questo atteggiamento. Ecco. Poi, sinceramente, un messaggio che bisogna chiaramente rivolgere ai giovani. Se siete in difficoltà, chiedete aiuto. Chiedete aiuto agli adulti di riferimento, che non necessariamente sono i vostri genitori o non solamente sono i vostri genitori, perché mettetevi nei panni anche degli adulti. Anche loro hanno una vita abbastanza complicata, possono non essere pronti, come diceva il professore. Voi avete una pletora, un insieme di persone a cui potete chiedere una mano, un vostro allenatore, il vostro insegnante, avrete un insegnante con cui andate maggiormente d'accordo. Questi comunque, non abbiate solo un punto di riferimento come, diciamo, come adulti o appunto a cui chiedere aiuto. In ultima istanza venite anche nei miei uffici, ve lo dico, e per l'utente che ha sollevato appunto questa questione. È vero, se ne parla tanto, non se ne parla abbastanza. Bisogna parlare tutti i giorni di cyberbullismo, affrontare la tematica e chiedersi sempre cosa fare nel momento in cui accade, avere ben chiaro quelli che sono i nostri valori morali, ma soprattutto gli obblighi giuridici. Non se ne parla mai abbastanza, perché i casi ovviamente ci sono sempre. Altra cosa, un messaggio chiaro ai ragazzi: reagite ovviamente facendo rete, prendetevi la vostra felicità. C'è un principio nella Costituzione americana che ognuno ha il diritto di inseguire la felicità. Inseguite la felicità, fate rete e aiutatevi tra di voi per vivere il vostro ambiente in maniera serena e la vostra vita in maniera serena e quanto più, felice, appunto. Grazie, ci teniamo a leggere ancora altri messaggi che stanno arrivando, forse non riusciremo a rispondere a tutti, ma sono degli stimoli, perché poi l'utilità di questi incontri è anche aiutarci tutti a porci delle domande in più, non solo a cercare la risposta che spesso e volentieri va costruita poi in relazione. Allora abbiamo Simona che dice, domanda, ma come possiamo aumentare la consapevolezza ragionevole di quello che i ragazzi scrivono o ricevono, perché si percepisce dai telefoni molta leggerezza e disinvoltura. Quindi questa è la domanda di un'educatrice che dice, ma come facciamo ad aiutarli a rendersi conto che
c'è un eccesso di leggerezza in quello che scrivono. E poi Elia fa una sottolineatura anche su quello che vivono gli spettatori che abbiamo invitato ad intervenire, perché dice: nonostante il vero comportamento utile sia quello di opporsi, come possiamo suggerire di porre in atto questi comportamenti, perché c'è la paura poi di venire a propria volta presi in giro e di finire dalla parte dei bullizzati. Poi abbiamo un altro ragazzo che ci scrive, volevo leggere anche questa, una provocazione, e quindi ancora una volta siamo sollecitati noi adulti: parlate sempre di noi ragazzi e dell'uso esagerato del cellulare, ma volete guardarvi voi? I genitori sono sempre sui social più di noi, gli insegnanti pure, anche quando ci accompagnano a incontri come questo, a concerti, musei, noi dobbiamo spegnere il cellulare e loro lo guardano continuamente, si fanno gli affari loro. Una pagina su Facebook che si chiama La piaga dei cinquantenni su Facebook, giusto? Esatto. Ci sono quindi molti stimoli a non porci sempre nella posizione di chi giudica, dà indicazioni, eccetera, ma anche interrogarci su quello che facciamo, come lo facciamo, perché anche invitare il bullo all'empatia senza ascoltarlo, invitare gli spettatori a prendere posizione senza comprendere quali sono le cose che possono vivere loro. Ecco, quindi dei richiami a questo. Se volete un'ultima battuta veramente sintetica, anche come messaggio da lasciare alle persone che ci ascoltano in sala o in rete, e poi andiamo in chiusura. No, una battuta conclusiva, ma in realtà abbiamo toccato tanti temi interessanti e forse di nuovo, no, quest'ultima sollecitazione dei ragazzi che sono sempre più attenti e lucidi, cioè stiamo parlando di comportamenti che riguardano tutti, non sono circoscrivibili a un'età specifica o a gruppi specifici, quindi è proprio, credo, compito di tutti. Chiudiamo da dove siamo partiti, no? I social media, la comunicazione, le interazioni. I social media sono qui per rimanere, mettiamocela via, ok? Nonostante qualche adulto abbia ancora la pretesa di dire ai ragazzi non usateli, i social media sono qui per rimanere e ripeto quello che ho detto all'inizio, sono uno strumento bellissimo, utilissimo, divertente, godiamone il più possibile, ma usiamolo come tutti gli strumenti in maniera consapevole, ragionata, da adulti, no? Come da adulti veri, quindi anche gli adulti da adulti, come è importante che sia. Allora, una risposta a una delle domande che sono emerse online. Il rapporto genitori-figli, soprattutto per quanto riguarda il controllo del telefonino, deve essere franco. Nel senso, il genitore deve avere una certa apertura mentale e essere anche pronto ad affrontare tematiche che magari non ci si aspetta o contenuti che magari non ci si aspetta nel telefonino del proprio figlio. I figli dovete, almeno fino a quando non raggiungete una certa maturità, dovete avere, scusate il gioco di parole, la maturità di farvi controllare. Nel senso, navigate assieme ai vostri genitori, sarà magari, scusate l'espressione, una rottura, ma è, diciamo, un rapporto fra voi e i vostri genitori che si deve instaurare. Magari siete voi giovani che dite: oh mamma, guarda come funziona questa cosa che ti può interessare, guarda cosa ho trovato in internet. Quindi cercate di creare un rapporto a tre: il dispositivo, i vostri genitori, i vostri insegnanti e ovviamente voi. Messaggio finale: il bullismo e il cyberbullismo non è un gioco. Se assisti a un episodio di cyberbullismo, cambia gioco, che è il motto appunto dei nostri incontri. Se tu vedi una persona in difficoltà e senti di non dover intervenire, cambia gioco e intervieni. Se tu sei a conoscenza di qualcosa, non lo vuoi dire all'insegnante, cambia gioco. Intervieni e parla con qualche adulto di riferimento. Ecco, questo voglio dire. Quindi grazie anche per questi messaggi finali. Io ringrazio a nome dell'Ussei Euganea i nostri ospiti, ringrazio il dottor Carlo Marzolo che è stato qui con noi, che ci ha aiutato a rilanciare gli stimoli che abbiamo ricevuto, grazie a Sheila Segato, agente scelto della Polizia Postale, e naturalmente a Michele Fioretto e Gianluca Gini che hanno portato il loro utilissimo contributo. Grazie a tutte le persone che sono intervenute in sala.
Ecco, allora, sì, ecco, quindi ci arriva un'ultima, in tempo utile, un'ultima richiesta da parte delle persone che ci seguono da remoto, se c'è un numero utile da contattare per comunicare rispetto a questi fenomeni. Allora, quindi c'è una possibilità di chiedere aiuto in maniera diretta. Gli strumenti sono tantissimi, ovviamente. C'è anche l'app YouPoll che potete scaricare da qualsiasi store, che ha tra le sue finalità anche quelle di segnalare episodi di cyberbullismo. Grazie anzi per questa imbeccata, perché mi stavo quasi dimenticando. Allora, gli strumenti che abbiamo a disposizione, oltre ai nostri uffici, oltre ai genitori e agli insegnanti, ci sono i nostri numeri utili, che sono appunto, li trovate anche su internet. Su internet però, mi raccomando, importantissimo, andate a vedere il nostro sito www.commissariatodps.it. Lì, oltre a una serie di informazioni utili sulla nostra attività come Polizia Postale, ci sono anche sezioni dedicate al cyberbullismo, divise per studenti, insegnanti e genitori, con alcuni, appunto, molti consigli utili e le iniziative che noi facciamo proprio per elevare la consapevolezza sul fenomeno. Quindi www.commissariatodps.it, prendete appunti, grazie. Grazie a lei. E allora non mi resta che andare in chiusura di questo incontro. Ricordo a tutte le persone che ci stanno seguendo da remoto il nostro sito, che è www.cambiogiocul6.it, che potete consultare non solo per avere il programma dei prossimi incontri, ma anche e soprattutto per continuare a vedere le registrazioni di questi incontri che rimangono a vostra disposizione. Vi aspettiamo in diretta questa sera dalla Sala dei Giganti alle 17:30 con un intervento dal titolo La vita non è un gioco, i comportamenti economici e il loro impatto sul futuro, che sarà tenuto dal dottor Sergio Sorgi. Alle 20:30 avremo sempre presso la Sala dei Giganti Umberto Galimberti per un incontro dal titolo La condizione giovanile nell'età del nichilismo. UL6 Euganea di Padova vi ringrazio di cuore per aver partecipato, continuate a seguire il Festival Cambio Gioco, buona giornata a tutti.